Dobbiamo segnalare un grosso tronco d'albero, lunghezza circa 7 metri, lo stiamo fotografando, che potrebbe intraversarsi sotto le luci dei ponti. Cambio. Gli uomini della Protezione Civile di Padova sorvegliano il Bacchiglione nella zona golenale della Paltana, il punto più basso della città, quello che ebbe i danni maggiori durante l'alluvione del 2010. Si tiene sotto controllo il fiume. La piena è arrivata nel primo pomeriggio di sabato, mantenendosi nei livelli stimati. Quantitativi d'acqua piovuti nella pedemontana stanno ingrossando i nostri fiumi, quindi i padovani oggi che vedono il Bacchiglione più alto non devono temere, insomma, ecco, il messaggio che lancio è un messaggio di distensione, nel senso che con gli uffici del Genio Civile ci stiamo tenendo costantemente. Al momento Padova e la sua provincia non presentano situazioni a rischio, ma i livelli di fiumi e canali interni alla città è cresciuto e spesso il passaggio di grossi tronchi d'albero rischia di creare ostruzioni sotto i ponti. Al momento l'acqua del Bacchiglione, che poi scarica in mare insieme al Brenta, scorre e la piena viene tenuta sotto controllo. L'allerta però rimane perché in laguna è attesa ancora un nuovo picco di acqua alta per domenica, 160 centimetri. Intanto abbiamo posizionato comunque un'auto di protezione civile nella golena della Paltana, più che altro per dare le informazioni alla cittadinanza che dalla televisione, dai giornali vede situazioni di difficoltà e quindi va rassicurata. Anche in provincia il fiume è cresciuto, trasportando grossi tronchi e rami. Le immagini, girate nella zona di Saccolongo, mostrano l'acqua del Bacchiglione che lambisce l'area golenale e i campi.